Musica Per il colorno ha segnato Tony Giasi Per la castellana pareggiato Matteo Pugliese Per il colorno ha segnato il numero 10 Matteo Carlucci Per il colorno ha segnato Per il colorno ha segnato il numero 10 Matteo Carlucci Per il colorno ha segnato il numero 10 Matteo Carlucci Per il colorno ha segnato il numero 10 Matteo Carlucci Il numero 11 Barbuti ha segnato il gol del vantaggio per il Carignano Per il colorno ha segnato il numero 10 Matteo Carlucci Per il colorno ha segnato il numero 10 Matteo Carlucci Per il colorno ha segnato il numero 10 Matteo Carlucci Per il colorno ha segnato il numero 10 Matteo Carlucci Per il colorno ha segnato il numero 10 Matteo Carlucci Per il colorno ha segnato il numero 11 Matteo Carlucci Per il colorno ha segnato il numero 11 Matteo Carlucci Per il colorno ha segnato il numero 11 Matteo Carlucci Per il colorno ha segnato il numero 11 Matteo Carlucci Per il 6 Matteo Carlucci Per il euro ha segnato il numero 15 Matteo Carlucci Per la Fidentina ha crociato alle distanze il numero sei Luigi Bove. Per il cerco, segnato numero 7, Moverini Marco. Per il pallavicino, segnato numero 10, Pellegrino Vincenzo. Per il pallavicino, segnato numero 10, Pellegrino Vincenzo. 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 Il carignano è assegnato numero 9, siligato di Pietro. Il carignano è assegnato numero 11, Zamblei Bidensho. Il carignano è assegnato numero 6, Pietro Leonardo. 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 La casa legge ha segnato il numero 9, Guzza Riccardo. Tira, tira, tira! Sì! Lo vi stai ieri? Per il ferino ha segnato il numero 11, Pavese Luca. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè Grazie. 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 Grazie.